Il sorriso di Fabiola di Baldovino allieta una festa organizzata in onore degli illustri ospiti nello chalet del club reale del Golf Azzaraus dove il re e la regina del Belgio trascorrono le vacanze. Un'originale orchestra composta esclusivamente da studenti universitari spagnoli si esibisce in alcuni numeri del suo repertorio. Niente urlatori però, i timpani dei sovrani hanno diritto anche loro a godersi le vacanze. Grazie a tutti.